Quando sono arrivato a Roma a 26 anni, sono precipitato abbastanza presto in quello che si potrebbe definire il vortice della mondanità. Io non volevo essere semplicemente un mondano, volevo diventare il re dei mondani. A fare l'amore comincia tu. A fare l'amore comincia tu. A fare l'amore comincia tu. Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 ...